1, 2, andiamo, 30, sinistra 5, in destra 5, 40, sinistra 4, taglia, 30, attenzione, attenzione, alla chiesa, sinistra 5 su dosso e destra 2, lunga, lunga, è quella lunga, tieni poi la destra per sinistra 4, alla siepe, 30, alla luce, destra 5, vai, per attenzione, attenzione, al rail frena, addosso dritto, al rail frena, addosso dritto, 30, destra 4, per al rail sinistra 2, sporca, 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 2, sporca, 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 no, Silvio, 30, destra 5, 30, sinistra 3, 40, sinistra 4, meno lunga, 4, meno lunga, meno, eh, per attenzione, alla pianta, sinistra 4 sul dosso, 4 sul dosso, per al rail, attenzione, attenzione, sinistra 3, in attenzione, addosso dritto, attenzione, addosso dritto, 30, destra 2, sporca, è molto sporca, 50, alla luce, alla luce, sinistra 4 lunga, per destra 5 lunga, 100 a vista, 5 lunga, 100 a vista, al palo grosso, sinistra 2, più più gira, 2, più più gira, per destra 3, destra 3, 30, destra 4, 30, destra 5, 30, al palo, sinistra 4, vai, 4 vai, 100, chicane, entra a sinistra, per sinistra 5, e destra 1 e sinistra 1, entri nel parcheggino, eh, destra 1 e sinistra 1, e destra sinistra 3, 30, sinistra 5, 50, lassù, destra 5, 30, alla casa, sinistra 4, vai, 30, sinistra 5, per destra 5, e allo specchio, inversione, destra, inversione, destra, per destra 4, 30, destra 5, per affine raid, sinistra 2, gira, vai, 2, gira, vai, 30, sinistra 5, per la casa, attenzione, destra 2, no, destra 2, no, attenzione, in sinistra 4, lunga, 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 sudosso, per la casa rossa, sinistra 3, e chicane, entra a sinistra, chicane, entra a sinistra, in destra 4, cento a vista, alla pianta, addosso dritto, per destra 4, addosso dritto, per destra 4, in sinistra 3, e inversione, destra, voi, che odia, e inversione, destra, e inversione, destra, minchia, che jump, frena al prossimo giro, va, 30, tosto dritto sta minchia, tosto dritto, dai, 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 5, lunga, 30, alla casa, accenno sinistro, 30, accenno destro, 30, destra 5, in attenzione, sinistra 2, più sporca, 2, più sporca, per destra 5, per sinistra 5, cento, sinistra 6, 50, alle canne, destra 3, 30, Castagna era fuori, eh, ho visto, alle canne, destra 3, 30, al palo, sinistra 5, 30, sinistra 5, di nuovo 30, sinistra 5, ancora, 30, destra 4, per sinistra 4, salta, là in fondo, è il 4, ricordamolo dopo, ok, 4, per 4, lì c'è il 4, l'altro, 30, ai pini, destra 2, destra 2, in sinistra 3, sporca, 100, sinistra 3, sporca, 100, via, via veloce, via veloce, buona,